Buon pomeriggio e ben ritrovati con l'informazione flash di New Sicilia. I principali titoli del pomeriggio. Un trentenne catanese è stato ritrovato morto all'esterno di un ospedale di Reggio Calabria dopo essere stato accoltellato. Per l'omicidio è stato arrestato un 48enne del luogo che avrebbe trovato la vittima all'interno del proprio appartamento insieme a due complici nel tentativo di rubare. 5 giovani residenti della provincia di Ragusa sono stati deferiti all'autorità giudiziaria per il reato di rissa aggravata. Durante lo scontro un ragazzo è stato raggiunto da due fendenti al torace. Il responsabile sarebbe un minore denunciato per lesioni aggravate. Incidente mortale sulla SS 113 nel territorio di Patti, nel Messinese. La vittima è un motociclista che si è scontrato con un'auto. L'uomo è stato trasportato all'ospedale di Patti dove è deceduto per le ferite riportate. C'era anche il corpo senza vita di un neonato nello sbarco avvenuto a Lampedusa da una motovedetta della Guardia Costiera. Assieme a lui la mamma e un fratellino originari della Guinea. E chiudiamo con il meteo. Arriva il bel tempo in Sicilia, un campo di alte pressioni infatti abbraccerà la regione nelle prossime ore portando un clima stabile in gran parte del territorio, cieli nuvolosi con possibilità di piogge a Enna e Catania. Ed è tutto per questa edizione. Tutti i dettagli su queste notizie li trovate come sempre sul nostro sito www.newsicilia.it. Grazie per averci seguito e arrivederci.